buongiorno, ben ritrovati alla prima edizione del giorno del TG Flash di New Sicilia. I carabinieri della stazione di Centro Palermo hanno eseguito un'ordinanza di interdizione dal lavoro per un anno nei confronti di Rosolino De Lisi, di 66 anni, dipendente comunale di Palermo in servizio alla delegazione di Piazza Marina. L'uomo è accusato di aver preso soldi dai migranti che si recavano negli uffici per richiedere documenti o istruire pratiche, piccole somme per avere stati di nascita, di residenza o per richiedere le carte d'identità. Per circa 6 mesi i militari hanno piazzato le telecamere dentro la delegazione e ripreso il dipendente comunale che avrebbe preteso piccole somme, 2 o 3 euro, per avere i documenti rilasciati senza la prenotazione prevista nelle delegazioni per via della pandemia. Il GUP del Tribunale di Sciacca, Antonino Cucinella, ha assolto perché il fatto non sussiste per Luigi Badano, 40 anni, originario di Palermo, dall'accusa di omicidio stradale. Il pubblico ministero aveva chiesto la condanna a 1 anno di reclusione. L'uomo era finito a processo in seguito alla morte del piccolo Marco Castelli, di appena 7 anni, deceduto in un incidente stradale il giorno di Ferragosto del 2018. Badano era alla guida di una Ford Mondeo che, secondo quanto ipotizzato dall'accusa, non avrebbe dato la precedenza al Nissan Qashqai guidato dal padre del bimbo, contro cui urtò facendola finire contro le barriere della strada composte da alcuni tubi, uno dei quali trafisse la fiancata e il bambino. Sono ancora da definire invece altre posizioni che riguardano i dipendenti del comune di Menfi e del Libero Consorzio di Agrigento in merito alle condizioni stradali e della segnaletica. Ancora una scossa di terremoto nel Catanese ed esattamente a Militello in Val di Catania. Il sisma è stato registrato ieri mattina alle 6:18 e a rilevarlo è stato l'Istituto Nazionale di Geofisica e Vulcanologia di Roma. La magnitudo è stata di 2,1 e il sisma si è verificato a una profondità di 9 chilometri. Volto travisato e pistola in mano, arrestato un 29enne palermitano residente a Trapani, ritenuto responsabile di una rapina perpetrata ai danni di un supermercato del quartiere Sant'Alberto lo scorso 9 luglio. L'uomo insieme a un complice avrebbe costretto la cassiera a consegnare circa 800 euro dileguandosi a piedi per le vie della città. I carabinieri sono ancora sulle tracce del complice. È tutto per questa edizione, vi aspetto con nuovi aggiornamenti a mezzogiorno. A più tardi. Natale ad Acireale. Dall'8 dicembre all'8 gennaio nel centro storico mercatini, circuito dei presepi d'arte, la casa di Babbo Natale, la pista di pattinaggio sul ghiaccio, concerti musicali nelle chiese, laboratori, il trenino turistico natalizio, oltre a tante iniziative di solidarietà. Il 24 dicembre alle ore 20 Uzzukku, tradizionale accensione. L'amministrazione comunale augura buone feste.